Ok, bene. Già l'assessore di... Il presidente sta svedendo. No, io devo decidere. Un attimino. Siamo live, ben trovati per le premiazioni di questa Carta Etica Sport del Veneto 2021, giunta alla terza edizione. Grazie di cuore a Regione del Veneto e a Umpli Veneto e a tutte le realtà, le professionalità che andremo a scoprire in queste premiazioni, che hanno voluto partecipare dando valore a quello che stiamo facendo. Siamo allo stadio Mario Battaglini, sede dei testimonial di quest'annata di Carta Etica, ovvero il Rugby Rovigo, che tra l'altro ha un bellissimo appuntamento da vivere con grande intensità mercoledì prossimo. Due delle novità di quest'anno: il concorso Disegni a fumetti la Carta Etica è stato esteso anche alle associazioni sportive affiliate al CONI e al CIP. Quest'anno è stato realizzato anche il nuovo e unico, ovviamente solo per quest'anno, concorso Realizza il logo della Carta Etica, nato dall'esigenza di avere un logo identificativo, versatile e immediato. Prima di cedere la parola a chi ci presenterà e ci accompagnerà nelle trame di questo concorso, io volevo condividere con voi la premessa della Carta Etica, questo primo articolo che rappresenta un percorso davvero di consapevolezza e di crescita per tutti noi. La Carta Etica dello Sport Veneto è il documento di indirizzo che definisce i principi cui si ispira l'attività motoria e sportiva nel Veneto, appunto, in qualsiasi sede e livello praticate, fra i quali il rispetto dei praticanti e dei loro ritmi di sviluppo e maturazione, il rispetto degli altri, dello spirito di squadra, del senso di solidarietà, nonché il rifiuto di ogni forma di discriminazione nell'esercizio dell'attività motoria e sportiva, la lealtà, l'onestà, il rispetto delle regole del giudice o arbitro sportivo ed infine il rifiuto dell'utilizzo di mezzi ovviamente illeciti e scorretti. Io non mi dilungo, ma ho davvero il piacere di avere vicino a me il commendator Francesco Zambelli, presidente del Rugby Rovigo Delta, che ci ospita, e a lui ovviamente l'apertura di queste premiazioni. Prego, presidente. Bene. Anzi, vogliamo fare un saluto, che qui abbiamo anche dei componenti della squadra. Facciamo un bellissimo applauso al testimonial. Intanto vi ringrazio della presenza qui nello stadio Mario Battaglini, che per noi del rugby è considerato il nostro tempio, ma anche il tempio del rugby. È un orgoglio, un onore, finché tutto quello che si può dire per essere stati scelti a fare il testimonial di questa iniziativa regionale, che mi auguro tanto che debba proseguire, perché comunque sempre l'attenzione all'etica dello sport, ovvero l'attenzione, ma non so se etica in assoluto dai bambini ai senior, o se quando si parla di etica si voglia fare riferimento a quella che è l'etica giovanile. Ecco, però al di là di questo fatto che i giovani sono più predisposti a imparare e ad apprendere che cosa vuol dire l'etica, i senior poi dell'etica fanno un po' quello che vogliono, purtroppo, quindi non è tanto quello il punto auspicabile. Parliamo dell'etica dedicata ai giovani, che è basilare a tutto il movimento, sia sportivo che comportamentale nella vita. Noi abbiamo visto che, non so se in tutti gli sport, ma chi ha giocato il rugby da ragazzo generalmente nella vita è impegnato, è disponibile ai comportamenti condivisi, è disponibile a far parte dei momenti più importanti dell'attività. Quindi evidentemente questo sport allena fin da bambini, allena a essere persone che vogliono fare e che
fanno del sostegno, ecco, di una parola tanto, tanto importante nel rugby, il sostegno a quello che si fa. Si va avanti se hai il sostegno dietro. Ecco, quindi questa è una delle cose principali, oltre che al rispetto e a credere a quello che può dare il compagno che hai accanto, perché la palla la devi dare, la devi ricevere, ma a stretto, fra l'altro, a stretto contatto, quindi è un momento di sicurezza, di fiducia nel prossimo che va effettivamente tenuto caro. Ecco, quindi grazie ancora per aver scelto il rugby, aver scelto Rovigo, per questa manifestazione o per la sintesi poi finale di quello che è stato un percorso che avete fatto per arrivare qui. E io vi auguro buon lavoro per la continuazione della seduta, ma io purtroppo un impegno vi devo lasciare. E complimenti ancora. E Grazie Presidente, grazie, grazie a lei. E non diciamo niente su mercoledì. Non diciamo niente su mercoledì. Ieri che compete a te. Giustamente, come diceva il Presidente, giocare a rugby si gioca con il fisico, con la testa, ma anche con tanto tanto cuore, e chi ci ha messo cuore su questa progettualità, su questo percorso della carta etica è ovviamente l'assessore Cristiano Corazzari, assessore allo sport di Regione del Veneto, che abbiamo il piacere di avere qui e ho il piacere di dargli la parola. Prego, Assessore. Prego, mi dispiace di non aver omaggiato citando le persone, ma lo farete voi. Grazie Presidente per la grande disponibilità che hai dato in questa iniziativa, che è, come hai detto prima, nel DNA del rugby. Pertanto avete molto da insegnare anche al mondo dello sport e a chi ama lo sport. Speriamo continui. Grazie ancora. Prego, Assessore. Bene, innanzitutto vorrei ringraziare di cuore, portando i saluti della Regione del Veneto, del Presidente Luca Zaia, oltre che i miei personali, tutti coloro che hanno contribuito a questa iniziativa, un'organizzazione che, come vedete, quest'anno è particolarmente complessa, date le norme sanitarie da rispettare, e quindi a maggior ragione chi si è impegnato lo ha fatto mettendoci tanta passione. Quindi ringrazio sicuramente l'Istituto Scolastico Regionale e saluto tutte le scuole, tutti i ragazzi che sono in collegamento. Ringrazio il CONI, qui abbiamo il delegato del CONI provinciale Lucio Taschini, e tutte le società ASD, società sportive che sono collegate, e naturalmente il nostro braccio operativo che sono le UMPLI, le nostre Proloco, che da sempre non perdono l'occasione per dare il loro contributo a iniziative che abbiano un valore di carattere anche etico, oltre che di promozione rispetto a temi come questo. Che dire, noi siamo arrivati alla terza edizione della Carta Etica dello Sport, abbiamo sempre avuto la fortuna, oltre che il piacere, di avere dei testimonial d'eccezione, che poi questi testimonial divengono i protagonisti dei lavori dei ragazzi, dei fumetti. E il primo anno abbiamo avuto la Federica Pellegrini, che è inutile, non sto neanche a presentare, la conoscete tutti, però che sta dimostrando con la sua grande capacità di essere protagonista nel mondo del nuoto, che nello sport si possono raggiungere dei traguardi impensabili. Il secondo anno l'Imocco Volley, che è ai vertici della pallavolo non solo veneta ma nazionale e internazionale, anche questo è un esempio di come lo sport veneto rappresenti un'eccellenza nel mondo, e quest'anno dovevamo mantenere un livello adeguato, e quindi abbiamo avuto la fortuna dell'adesione del Rovigo Rugby, che è una delle nostre società storiche del panorama rugbyistico italiano e veneto, e che si giocherà fra qualche giorno insieme al Petrarca di Padova la finale per lo scudetto del rugby. Quindi stiamo parlando di realtà veramente molto molto importanti. Il rugby ha come particolarità che proprio per propria impostazione filosofica di fondo, i contenuti, diciamo, di un'etica dello sport li ha sempre applicati, sono nel DNA.
E quindi a noi fa molto piacere che quest'anno sia il rugby ad essere protagonista dei lavori dei ragazzi dei fumetti. I lavori ne sono arrivati tantissimi, i progetti sono stati veramente tanti, centinaia di progetti, centinaia anche di proposte per il nuovo logo della Carta Etica dello Sport, che quest'anno verrà scelto appunto a fronte di una selezione molto impegnativa, perché tanti lavori, tutti belli, e quindi dopo lo sveleremo e vedremo questo nuovo lavoro. Grazie veramente di cuore. Questo è un modo per dare vita a quello che è una carta etica, che è un nostro piccolo decalogo. Diciamo anche che come Regione abbiamo sempre detto: aderite alla carta etica alle società sportive, alle SD, agli enti di promozione, a tutti coloro che vivono il mondo dello sport, perché per noi questo non solo è un valore importante dal punto di vista morale, ma anche concreto, perché nei bandi regionali in cui eroghiamo i contributi abbiamo messo tra i punteggi preferenziali il fatto di avere aderito alla carta etica. Quindi è giusto parlare di poesia, ma poi c'è anche la prosa che è importante, e in questo caso penso sia un segnale che vuole dare vita veramente concretamente a questa carta etica. Dopo, non mi piace fare il moralista, però chi fa lo sport ha tutti gli anticorpi poi per riuscire ad interpretare tanti aspetti della propria vita, parlo e dico in particolare per i ragazzi. Chi fa lo sport sa che ci sono delle regole da rispettare, sa che bisogna riconoscersi neanche nell'avversario, capire un confronto vero, avere una solidarietà vera, un'inclusione che deve essere fattiva, perché siamo tutti, quando si fa sport, come si suol dire, in un contesto unico e che non fa differenze. E poi soprattutto chi fa lo sport è un ragazzo che impara le regole dello sport, ha tutti gli elementi per essere anche un buon cittadino domani, oltre che essere uno sportivo oggi. E da questo poi nascono anche i grandi risultati agonistici, ma si deve sempre partire dalla base. Quindi grazie a voi tutti e buona continuazione, in bocca al lupo al migliore, e ora vedremo le premiazioni. Grazie Assessore. Sarà proprio così, e come ha detto bene lei, andremo anche a scoprire quale sarà il logo che poi accompagnerà negli anni Carta Etica del Veneto. L'assessore citava l'altra anima di questo progetto, ovvero le Pro Loco del Veneto, rappresentate da Umpli Veneto e dal suo presidente Giovanni Follador, che dovrebbe essere in collegamento con noi. Eccolo. Buona giornata, Presidente. Buongiorno a tutti. Buongiorno innanzitutto. Vediamo un attimino, ovviamente un riassetto dell'audio. E dietro il Presidente alla nuova tessera 2021 delle Pro Loco d'Italia, omaggiando il territorio Umpli. Probabilmente c'è un problema di... Non mi sentite? Di volume. Ci sono dei problemi, Assessore, di audio che sicuramente andranno risolti, probabilmente. Tanto io vi ricordo che il concorso disegni a fumetti, se possiamo andare su di me intanto, il concorso disegni a fumetti, la Carta Etica dello Sport, ha avuto una commissione valutatrice presieduta da Sandro Perini, che è presidente di commissione, con in commissione anche un docente esperto di fumetti, Federico Zaghis, 2 rappresentanti di Umpli, Giorgio Espen e Laura Bronzato, un docente di grafica ed esperto di fumetti, Emanuele Apostolidis, in rappresentanza del CONI, poi Guido Di Guida, per il CIP Nicolò Toscano e per il NIU Fabio Vettorello. Andiamo a riprovare il collegamento audio, vediamo
Giovanni Folador. Intanto... Buongiorno. Eccoci. Perfetto, Presidente, la sentiamo bene e forte. Bene, buongiorno a tutti. Ringrazio innanzitutto, è stato veramente un concorso quest'anno straordinario, dove con la pandemia eravamo dubbiosi sul fatto che ci potesse essere partecipazione e tutte le difficoltà, invece sono state superate e i numeri che sentiremo poi della partecipazione sono assolutamente straordinari. E allora io posso manifestare la soddisfazione della nostra organizzazione che si è data da fare per tutto questo. Ringrazio Giovanni Ghisellini che è lì presente in rappresentanza dell'Umpli Veneto come presidente provinciale di Rovigo, ma ringrazio innanzitutto veramente della sensibilità la Regione Veneto e l'assessore Corazzari che con questi valori che si portano avanti con la Carta Etica dello Sport lanciano dei messaggi per i nostri giovani, per le nostre comunità estremamente importanti in questo momento. Ringrazio poi anche l'ufficio scolastico regionale con la passione che segue questa iniziativa e le altre associazioni sportive che hanno seguito quest'anno. Auguro quindi i migliori auspici per chi è risultato vincitore, ma i vincitori sono, a mio avviso, tutti quelli che hanno partecipato, che è stata veramente qualcosa di straordinario. Grazie e buone premiazioni. Grazie a lei Presidente Folador, e parlando di Umpli ovviamente diamo voce anche all'Umpli di Rovigo e al Presidente Giovanni Ghisellini che chiamiamo ovviamente al microfono. Grazie ancora Assessore. A lei Presidente, immagino ci sia emozione e anche gioia, no? Nell'accogliere qui a Rovigo questa importante manifestazione. Perché anch'io ho praticato il rugby, quindi è dentro nel cuore, è un'emozione grossa. E negli anni dall'80 al 90 ho fatto l'educatore ai bambini di categoria, facevo parte del Frassinelle, dove molti ragazzi che insieme a Raffaello Salvano abbiamo allenato e sono entrati nella squadra e hanno vinto dei scudetti qui a Rovigo. Cito Mosè e Scanavacca, che è stato il mio ultimo ragazzo che ho allenato. Poi sono passato alle Pro dopo, quindi ho fatto un'altra storia. Sempre un gioco di squadra. Sempre un gioco di squadra, perché si arriva al successo sempre se si gioca con la squadra. Pertanto sono state dette tante parole, però voglio ringraziare tutti coloro che hanno lavorato e hanno per la scelta del vincitore, diciamo, ma come ha detto il Presidente, i vincitori sono tutti quelli che hanno partecipato. È stato un lavoro molto impegnativo, perché i progetti erano tutti belli, però si doveva fare una scelta, quindi c'è stato un vincitore, quello del logo che verrà presentato. Ci sono state tante parole e io ringrazio ancora tutti, ringrazio la Regione, ringrazio il Presidente Folador che ci rappresenta in modo eccezionale, perché è sempre attivo su tutti i progetti con la Regione, quindi noi lo secondiamo. Sempre puntuale e sempre grande stimolatore, no, di tutti noi. Quindi io adesso vi ringrazio e dico un bocca al lupo a quei ragazzi che andranno a fare speriamo,
un grande lavoro mercoledì. Mercoledì, un grande lavoro intenso, deve essere molto intenso. So che il rugby nel suo DNA, la carta etica l'abbiamo studiata quando eravamo bambini. Quindi un grazie a tutti e un buon lavoro. Grazie a lei Presidente e grazie a quello che tutte le Pro Loco di questo territorio fanno, e ricordiamolo, lo fanno quotidianamente nei progetti culturali, sociali, e lo fanno assieme a chi? Beh, assieme anche alle amministrazioni comunali, e per questo ho il piacere di chiamare Erika Alberghini, assessore allo sport del Comune di Rovigo, a portare il proprio saluto ed immagino quello del primo cittadino di Rovigo. Prego Assessore, grazie. Buongiorno a tutti, sono veramente felice di essere qui oggi a questa importante iniziativa collegata con tante studentesse e studenti della Regione Veneto. Quest'anno questa iniziativa è ospitata dalla nostra città, Rovigo, ed è quindi per questo che porto i saluti anche del sindaco che qui rappresento, e sono molto felice tra l'altro di essere in questa sede con un'importante rappresentanza dello sport della nostra città, per cui abbiamo il delegato CONI Lucio Taschin, ma abbiamo anche una parte della squadra del rugby Rovigo Delta. Li vedo molto tranquilli i ragazzi, nonostante posso immaginare l'ansia che abbiano dentro di sé, ma sono dei professionisti, pertanto riescono sicuramente a reggere questi momenti di stress con grande capacità. E appunto, nel salutare le studentesse e gli studenti e gli insegnanti che oggi sono collegati, io ringrazio davvero per questa grandissima partecipazione a questo appuntamento che, essendo già la terza edizione, sta portando avanti i principi della Carta Etica proprio nelle generazioni e negli anni e nei vari ordini di scuola. Pertanto, giustamente il presidente della rugby diceva che i valori etici sono facili come diffusione tra i giovani, un po' meno tra gli adulti, tra i senior, però sono convinta che proprio con queste modalità di trasmissione di anno in anno dei valori anche gli adulti possano effettivamente cambiare e dare allo sport una connotazione che già c'è sicuramente, ma ancora più profonda, dei valori etici necessari per renderla davvero una identità un'identità sociale molto importante, di connotazione proprio di quei principi di solidarietà, di non esclusione, di coinvolgimento, che tra l'altro anche lo sport favorisce, soprattutto nel momento in cui è accogliente con tutti, sia con i bravi che con i meno bravi come me, che non sono mai stata bravissima nelle attività sportive. Quindi grazie per questa occasione, grazie per la Rugby Rovigo Delta che ci ha ospitati qui oggi, e in bocca al lupo ai vincitori e alla bella realizzazione grafica, insomma, a cui hanno dato vita. Grazie Assessore, e ovviamente porti ringraziamenti e saluti a tutta la sua giunta. Noi continuiamo a presentarvi i vari componenti di questa squadra che lavora poi tutto l'anno affinché la carta etica abbia un senso concreto nelle nostre associazioni, nelle nostre squadre. Passo la parola a Fausta Bressani, direttore della Direzione Beni, Attività Culturali e Sport della Regione del Veneto. Prego. Buongiorno a tutti. Buongiorno. Buongiorno a tutti i presenti in sede a Rovigo, tutti coloro che ci stanno seguendo da remoto. Dopo l'introduzione dell'assessore, direi che dal punto di vista della posizione dell'amministrazione regionale è stato detto sostanzialmente tutto, molto. Io porto innanzitutto il ringraziamento della mia direzione a tutti quanti hanno collaborato alla realizzazione di questo progetto Carta Etica dello Sport 2020. Intanto ringrazio i nostri testimonial, veramente grazie di collaborare a questa iniziativa di diffusione dei valori della Carta Etica, perché la Carta Etica non resti un manifesto così asettico e non vissuto. L'amministrazione regionale ha, come avete sentito, da alcuni anni ideato questo progetto che porta avanti in collaborazione con
UMPLI, con il CONI, con il CIP, con l'Ufficio Scolastico Regionale, per diffonderne i valori. E quale modalità migliore di diffondere i valori di una carta potevamo trovare se non quella di coinvolgere i ragazzi, i giovani. In questo è stato fondamentale ovviamente l'assistenza delle scuole, per cui ringrazio gli insegnanti, ringrazio gli studenti, ringrazio veramente tutti quelli che con tanto entusiasmo hanno partecipato per rendere viva e tangibile questa carta con i loro valori. Quest'anno si è aggiunto al disegno a fumetti della carta etica anche, come avete sentito, l'iniziativa di realizzazione del logo, quindi finalmente avremo un logo che nasce da questa partecipazione giovanile. Ringrazio anche i miei collaboratori della struttura che, come si è detto, durante tutto l'anno si dedicano alla diffusione di questi valori e che in particolare poi in occasione di questo concorso partecipano anche alle selezioni dei lavori. Quindi grazie e buona continuazione a tutti. Grazie a lei, dottoressa Bressani, e grazie a tutti i suoi collaboratori. In rappresentanza dell'Ufficio Scolastico Regionale del Veneto invece abbiamo in collegamento la dottoressa Monica Magnone. Dottoressa, buona giornata e grazie ovviamente per dare valore con la sua presenza a questa cerimonia di premiazione. Buongiorno a tutti. Io ringrazio tutti voi per l'opportunità, per questa partecipazione, per questa veramente sinergia e collaborazione, e in rappresentanza dell'Ufficio Scolastico Regionale per il Veneto porgo innanzitutto il saluto del direttore generale Carmela Palumbo e rinnovo veramente ai presenti partecipanti il plauso per la grande attenzione, anche le istituzioni ovviamente qui presenti, per la grande attenzione dimostrata verso questa iniziativa. La carta etica è un prezioso strumento educativo, è espressione della vicinanza tra le istituzioni, il mondo della scuola e dello sport. È un aspetto fondamentale in un momento storico unico, come è stato sottolineato già da chi mi ha preceduto, un momento storico unico, speciale, particolare, come quello che stiamo vivendo. Ma la vicinanza dell'Ufficio Scolastico Regionale alla carta etica parte da lontano, sin dalla istituzione della legge 8 del 2015, all'articolo 13, appunto l'Ufficio Scolastico si è impegnato sempre a promuovere e sviluppare tra i giovani la consapevolezza dei benefici derivanti dallo svolgimento di una regolare pratica motoria sportiva, soprattutto ponendo l'accento sull'adozione di sani stili di vita, di una corretta formazione personale, promuovendo le iniziative e i percorsi tesi a favorire l'integrazione con il curriculum degli studi. E a proposito di curriculum degli studi, l'attenzione va particolarmente ad alcuni ambiti, quello dell'educazione civica e oltre ovviamente quello dell'educazione fisica, perché quando parliamo di questi temi, quando si parla di etica e di sport, queste tematiche vanno a braccetto e tutti siamo vincitori. Vorrei ricordare così una frase, un'espressione che a tutti è nota da tempo, magari la ricordavamo nelle certificazioni per l'idoneità alla pratica sportiva amatoriale, no? Perché ricordiamoci che la carta etica certamente è veicolata da questi preziosi testimonial citati dall'assessore in precedenza e oggi presenti, rappresentati dai bersaglieri del rugby Rovigo. Allora lo sport e il messaggio che lo sport e l'etica portano avanti è senz'altro quello per un futuro di sana e robusta Costituzione. Allora, io appunto prendendo ad esempio gli atleti e i giovani studenti, i giovani atleti, ricordo le origini del fair play. Partiamo addirittura dal Medioevo in Inghilterra, furono i riferimenti per l'educazione dei cavalieri. Oggi studenti e atleti saranno i cavalieri del presente e del futuro. Quindi ecco, parlando, ribadisco e ringrazio tutti per l'attenzione, per il successo del concorso.
parlando e praticando l'etica attraverso lo sport, siamo e saremo tutti vincitori. Grazie, grazie a lei anche per questi stimoli, grazie alla dottoressa Magnone, e questi cavalieri però mercoledì andranno a combattere per fare quello che lo sport vuole, che ci sia un vincitore poi alla fine delle competizioni. Dino Ponchio, presidente del CONI Veneto, un'altra presenza davvero importante per noi, presidente. Grazie dell'invito, ma soprattutto dell'iniziativa. Mi scuso, ma essendo abbastanza, anzi molto ignorante informatico, mi sono collegato all'ultimo momento, mi attacco volentieri a questo incontro. Iniziativa fondamentale, la carta etica, le carte etiche, perché hanno favorito il cementare e certificare alcuni sentimenti e valori che erano diffusi, patrimonio comune dello sport anche prima delle carte etiche, ma che la comparsa di questa carta etica in particolare e delle lodevoli iniziative collegate ha consentito al mondo dello sport di prendere coscienza di quelle che sono le valenze e i valori della pratica. Quindi un ringraziamento in senso generale alla Regione Veneto, alle iniziative collegate come questo concorso importante, un ringraziamento ai rappresentanti tutti della Commissione e uno particolare ai rappresentanti del CONI, Rossano Galtarossa e Guido Di Guida, che hanno lavorato insieme a tutti gli altri per arrivare alla sintesi finale. Diciamo che il CONI plaude a questa iniziativa che merita naturalmente di essere diffusa in particolare nelle nuove generazioni che si avvicinano allo sport, perché può essere la carta etica messa a fattor comune e collegare in senso orizzontale e verticale tutto il mondo dello sport, perché lo sport è composto da tante facce che tutti conosciamo, ma lo sport è sia base che vertice, e coloro i quali tendono a dicotomizzare lo sport agonistico da quello di base formativo fanno, a mio modesto modo di vedere, un errore, perché il collegamento è una catena cinetica che si muove in sinergia e base e vertice sono due aspetti correlati e collegati e autosupportanti della pratica sportiva, e a tutti i livelli di questa visione dello sport la carta etica è messa giustamente a fattor comune, e il CONI si fa carico anche in questa sede di diffonderla assieme a tutti gli altri enti che partecipano. Grazie Presidente. Abbiamo qui con noi anche un suo collega di Rovigo, il Presidente Taschin. Grazie ovviamente al CONI Veneto. Ricordiamo nelle scorse settimane che in tutte le piazze dei capoluoghi ci sono state delle iniziative, no? Anche per testimoniare un periodo importante emergenziale un po' per lo sport e per richiamare attenzione su questo. Presidente Taschin, a lei la parola. Sì, grazie. Intanto assolutamente è stata un'iniziativa che ha voluto proprio il Presidente del CONI Dino Ponchio, insieme con tutti i colleghi poi delle varie province. Lo sport c'è, ha voluto ribadirlo, c'è sempre stato in realtà anche nei tempi proprio più bui, insomma, della nostra vita quotidiana, anzi forse noi quelli attraverso la nostra etica siamo riusciti anche a tenere botta. E io devo dire due cose. La prima è che è decisiva la strategia che ha preso la Regione Veneto per ampliare anche la diffusione della carta etica al mondo delle società sportive. Sì. E questa è stata veramente un percorso, oltre che a far vivere la carta etica. Ecco, giustamente diceva anche il mio Presidente prima di questa messa a fattor comune. Ecco, ogni attore, quindi il mondo della scuola, le istituzioni, noi, i ragazzi, devono pensare che non è un pezzo di carta scritto, non è un articolo
descritto anche bene, ma è invece quello che si fa quotidianamente, soprattutto per i nostri ragazzi. E di questo voglio dire, qui abbiamo i ragazzi del Rugby Rovigo, dove loro sono dei professionisti, siete dei professionisti ragazzi, parte della vostra attività è una parte anche proprio personale, siete di esempio per i ragazzi che vi vengono a vedere, per tutti quelli che fanno. Ecco, questo penso sia una parte che non viene studiata, non c'è spesso un percorso legato a queste cose qua. Prendete queste occasioni, vi devo solo ringraziare di essere qui e di averne fatto parte all'interno del progetto della Regione Veneto, ma in questo caso anche di un'importante società come la Rugby Rovigo. Grazie a lei Presidente. Andiamo ci prepariamo alla chiusura, tra poco chiederò anche aiuto all'assessore Corazzari per dare un po' una chiusa a questi interventi istituzionali, ma prima do la parola a un'altra persona che rappresenta un'altra colonna portante dello sport veneto. Mi riferisco a Ruggero Vilnai, presidente del CIP Veneto, il Comitato Italiano Paralimpico. Ruggero, grazie ovviamente per essere presente, Presidente. A lei o a te la parola. Buongiorno a tutti. Come Presidente del Comitato Paralimpico devo esprimere, oltre a quello che è stato già detto, con la mia grande soddisfazione sia per i loghi che per i fumetti fatti dalle società e dagli studenti che rappresentano lo sport inclusivo. Davvero è un messaggio davvero importante. Oggi, più di ieri, insomma, abbiamo fatto passi da gigante in avanti proprio nella direzione dello sport e il riconoscimento di tutte le persone che hanno diritto di fare sport. Ecco, infine chiudo perché so che devono intervenire in tanti, però una raccomandazione che è quella di fare a tutti gli sportivi di rispettare sempre i valori della Carta Etica. Grazie e buon lavoro. Grazie Presidente, giovani che sanno accogliere ovviamente questi stimoli. Chiudiamo, Assessore Corazzari, se vuole aiutarmi davvero, tanti gli argomenti, tanti gli stimoli come detto, tante le considerazioni da fare, ma soprattutto sono davvero interessantissimi i numeri. Li condivido con lei. Quello del concorso Disegna Fumetti la Carta Etica dello Sport hanno registrato la partecipazione di 58 scuole di primo grado, 15 di secondo grado, 19 associazioni sportive, 384 fumetti pervenuti dalle scuole di primo grado, 26 dalle quelle di secondo, 36 grande novità dalle associazioni. Insomma, per un anno di estrema emergenza, questi sono numeri fantastici, Assessore. Possiamo dire che il lockdown ha stimolato la creatività e l'entusiasmo su questa iniziativa, perché naturalmente c'è, oltre che una condivisione sul valore dell'iniziativa, anche una voglia di essere protagonisti da parte dei nostri giovani, delle nostre scuole. E il fatto di che ci sia una piccola competizione, un concorso su questo tema creativo, per noi rappresenta poi anche un inizio di quell'attività che poi prosegue nello sport, che è quel sano agonismo che ci accompagna in tutti i settori della vita e che deve essere fatto nel modo giusto. Quindi io, nonostante i brutti mesi che abbiamo passato, penso che proprio nello sport si possa trovare veramente un veicolo forte di fiducia per il futuro, e questi segnali che vengono dalle nostre scuole, dalle nostre società sportive, dai nostri giovani, direi che ci invitano ad essere molto molto fiduciosi. Quindi in bocca al lupo per tutti, e adesso naturalmente diamo spazio ai lavori. Certamente, diamo spazio, grazie Assessore, ai lavori. Andiamo a conoscere i protagonisti e sentiremo anche la voce dei tanti insegnanti che hanno accompagnato questi lavori. Cominciamo dalle menzioni del concorso Disegna Fumetti, la Carta Etica dello Sport. Dicevamo una commissione presieduta dal dottor Sandro Perini. Io comincio dalle menzioni speciali delle scuole secondarie di primo grado, ovvero le nostre scuole medie. Cominciamo menzione speciale per la scuola secondaria di primo grado Mazzini di Noventa di Piave, siamo in provincia di Venezia, titolo del fumetto: una partita di calcio memorabile, motivazione
per il lodevole livello artistico usato nella rappresentazione e per l'ottima gestione delle tavole grafiche. Presente Ornella Raoni. Noi siamo Ponte San Nicolò, la piccola guerriera. Giusto? C'è stato un errore, Ponte San Nicolò. Andiamo avanti con Ponte? Ok. Ci siamo, Ornella Raone? Scusi, sì, siamo qui. Ecco Buongiorno. Ornella. Noi siamo dalla secondaria Mazzini di Noventa di Piave. Io sono la docente che ha seguito l'attività con molto interesse ed entusiasmo. Ho trovato condivisibile la vostra proposta e quindi vorrei che la ragazza che ha realizzato il lavoro esprimesse le sue motivazioni, quindi faccio parlare Giulia e ringrazio per la vostra decisione di premiare il nostro lavoro. Grazie, prego Giulia. Buongiorno a tutti, il mio fumetto, una partita di calcio memorabile, si ispira alla carta etica dello sport e rappresenta l'onestà, la lealtà e il gioco di squadra. Ho deciso di accettare il fumetto e di accettare il progetto quando la professoressa mi ha chiesto se volevo rappresentare questi valori attraverso delle vignette e dei disegni, dimostrando l'importanza della lealtà e della verità. La trama del fumetto rappresenta proprio il fatto che i veri vincitori sono coloro che non hanno paura di dire la verità e di aiutare qualcuno, e che il loro premio non sarà una medaglia o un altro dono, ma semplicemente il sorriso della persona che hanno aiutato, che è la cosa migliore. Grazie Giulia, grazie per questo messaggio, per il vostro lavoro e complimenti davvero per questa menzione speciale. Grazie. Proseguiamo, chiedo alla regia. Andiamo da Ponte San Nicolò, scuola secondaria di primo grado Doria, titolo del fumetto La piccola guerriera, motivazione per il colorato e articolato approccio grafico e per una scelta narrativa elaborata su più piani. Narrativa, ovviamente, la presenza della professoressa Elisabetta Perilli e ovviamente complimenti a tutti i ragazzi. E a lei la parola, prof. Sì, un grazie da parte di tutta la scuola, in particolar modo dalle autrici di questo fumetto. È stata un'esperienza bellissima che ha fatto riflettere sui valori dello sport. Ecco, siamo insieme! Siamo educazione fisica, io e lei è la prof di arte. È stato bellissimo unire il valore dell'immagine con i valori dello sport, che la carta etica è stata proposta in tutte le classi. Per cui una vera gioia, perché a volte i messaggi non arrivano molto con il linguaggio verbale della parola. In palestra noi li viviamo nella quotidianità, ma mettere l'aspetto dell'immagine è un valore aggiunto per quelle persone che ancora non gli arriva il messaggio. Lascio parola a una delle tre artiste, Isabel, che dirà brevemente cosa l'ha spinta. Vai amore, voce. Praticamente spiega il fatto che non bisogna guardare le differenze tra le persone, ma apprezzare tutti, e è importante l'uguaglianza perché siamo diversi ma allo stesso tempo siamo tutti uguali. Siamo delle persone. Perfetto, e l'audio è buonissimo. Allora continuate, io andrò in pensione. Continuate, è una bellissima iniziativa. Complimenti a voi invece per questa menzione speciale dalla regia. Andiamo avanti a Valeggio sul Mincio in provincia di Verona? No, andiamo ancora più avanti e cominciamo a premiare con la terza posizione per queste premiazioni delle scuole secondarie di primo grado. Questo sale sul podio la scuola Ippolito Nievo di San Donà di Piave.
fumetto dal titolo Quando l'inclusione fa la differenza. Motivazione per l'attenzione particolarmente posta nel comunicare l'articolo 2 della Carta Etica dello Sport con una storia articolata e profonda. Presenti Ilenia Zaccaro, insegnante referente, e lo studente, se non sbaglio, Jacopo Zanin. Ho detto bene, Jacopo? Ok. Vai, Jacopo. A voi la parola. Buongiorno, sono Jacopo e vi presenterò il fumetto Quando l'inclusione fa la differenza. Abbiamo rappresentato l'articolo 2 della Carta Etica dello Sport Veneto, partendo dall'idea di inclusione, come modo di coinvolgere e dare possibilità a tutti. Lorenzo, che ha disegnato il fumetto, ha preso spunto dai manga per realizzare i personaggi, perché secondo lui in questo modo potevamo dare un significato senza tempo dell'inclusione nello sport. La tecnica usata è quella dei pennarelli. Io che sono rugbista ho inventato il personaggio principale, Daniele, dopo aver letto la storia di un atleta paralimpico di wheelchair. Spero vi sia piaciuto, io la Carta Etica dello Sport Veneto. Grazie, è stato un piacere partecipare a questo progetto. Grazie a voi invece, complimenti per questo premio di 500 euro, è giusto dirlo, che andranno ovviamente a chi ha realizzato questo bellissimo percorso di crescita. Secondo classificato, regia, vado bene? Ok, Giacomo Zanellato, la scuola di Monselice in provincia di Padova, fumetto dal titolo Una vittoria da sogno, viaggio allucinante ai confini dell'etica. Bellissimo titolo, le motivazioni per l'originalità delle scelte grafiche, del linguaggio usato e per la riuscita narrazione. La parola a Roberta Romano, insegnante, premio di questo secondo posto di 700 euro. Grazie, buongiorno a tutti, grazie del riconoscimento. È un fumetto un po' strano, ora colei che ha curato maggiormente i disegni vi illustra brevemente cosa volevamo rappresentare. Vai, Stefania. In questo fumetto abbiamo voluto dare una rappresentazione di ciò che accade quando si va ai confini dell'etica, quindi violando la correttezza sportiva e adottando un regime di vita non salutare. Abbiamo applicato una dimensione onirica. Il protagonista, che è uno sportivo in procinto di partecipare ad una gara importante, fa un incubo che lo porta in una visione allucinata a fare esperienza dei veri effetti delle pratiche scorrette antisportive. Una di queste pratiche è il doping e qui il protagonista scopre che la dipendenza è in realtà una prigione da cui è difficilissimo evadere e che uno scorretto ricorso alla chimica può danneggiare con conseguenze fisiche anche molto gravi. La prigione è stata rappresentata tramite un barattolo di integratori energetici in cui il protagonista precipita. Il protagonista, in seguito, scopre che la pratica sportiva deve coniugarsi con una cura della propria salute e del proprio regime di vita. Nella storia, risucchiato tramite una sigaretta nei polmoni di un fumatore, scopre un ambiente dall'aria irrespirabile dove addirittura rischia il soffocamento. Scopre infine il vero significato del tifo violento e del disprezzo degli avversari, capendo che certe pratiche sono accostabili a quelle di una vera e propria guerra. Complimenti ancora a tutti voi e grazie e partecipate e portate in alto questi concetti. Grazie davvero. Grazie. Un saluto alla vostra scuola, insegnanti e ragazzi. Grazie. Andiamo a consegnare virtualmente il primo premio alla scuola secondaria di primo grado Tiepolo di Massanzago. Siamo in provincia di Padova, fumetto dal titolo Sport, anche fuori dal campo. La motivazione di questo primo premio, che vale 1.000 euro, è per l'alto livello artistico usato nella rappresentazione e nell'utilizzo del linguaggio del fumetto, per l'ottima gestione delle tavole grafiche e l'efficace caratterizzazione dei personaggi per un'idea narrativa funzionale al messaggio contenuto nella storia. Saluto la professoressa Chiara Giannella, docente di arte e immagine, e le persone che sono lì con lei. Professoressa, a lei la parola. Buongiorno, sono la professoressa Gianella, professoressa di arte. Sono qui con la mia collega che ha collaborato con me, la professoressa Martina Longo. Volevo ringraziare l'UMPLI per questa bellissima iniziativa e lascio la parola ai due principali autori del fumetto, i miei due alunni. Buongiorno a tutti, io mi chiamo Achille e ho scritto la storia.
Allora, il nostro fumetto prende spunto da una storia vera che racconta una realtà che purtroppo ci capita sempre più spesso di sentire dai media. E la storia racconta di questa partita di calcio tra due squadre di giovani giocatori di provincia, durante la quale uno scontro tra due giocatori, di cui uno di colore, si trasforma in una vera e propria manifestazione di odio e di intolleranza da parte dei tifosi e del pubblico, che iniziano a fischiare, insultare e protestare, in particolare prima contro l'arbitro e poi contro il giocatore di colore. Saranno i giocatori stessi a dare un buon esempio con una protesta pacifica, facendo così riflettere amici e parenti tifosi sul loro comportamento rispettoso. I giovani giocatori, ai quali non importa la provenienza o l'aspetto fisico di un avversario, ma importa solo giocare nel rispetto di tutti e in maniera serena, daranno così una lezione di esempio e di civiltà agli adulti. Proprio l'articolo 10 della Carta Etica dello Sport si fa promotore di questi valori. Grazie mille. Grazie come sempre agli insegnanti per l'ottimo lavoro, grazie, spero che siate felici di questo primo premio. Passiamo alle menzioni speciali delle scuole secondarie di secondo grado, le nostre scuole superiori. Torniamo alla menzione che manca? Ok, andiamo a consegnare allora la menzione alla scuola secondaria di primo grado Murari di Valeggio sul Mincio, in provincia di Verona. Eccoci qui, il titolo del fumetto: avere fiducia nelle proprie capacità, motivazione per l'apprezzabile stile grafico e per la coerenza del contenuto con i valori dell'articolo 3 della Carta Etica dello Sport. Presente la professoressa Emilia Orlandi, insegnante di arte e immagine. Eccoci qua, professoressa, a lei ovviamente la parola e complimenti per questa menzione. Buongiorno a tutti, vi ringrazio tantissimo, presento la mia bravissima alunna. Mi sono ispirata per questa storia a un video che avevo visto online di questa ragazza che è stata per molti anni insultata per il suo corpo e per il suo aspetto fisico, e ho voluto scrivere questa storia basandomi su di lei perché ha sempre desiderato di fare danza, però non ha mai potuto, proprio per le critiche che la inseguivano ogni giorno, e quindi era stufa, però poi a un certo punto ha preso in mano la sua vita e l'ha cambiata radicalmente, e quindi esatto, si è realizzata. Grazie. Grazie davvero. Grazie a voi e complimenti, ovviamente partecipate anche l'anno prossimo. Siamo allora al passaggio alle menzioni speciali delle scuole secondarie di secondo grado, le nostre superiori. Andiamo al liceo classico scientifico Lollino di Belluno, no? Andiamo oltre, quindi al secondo. Menzione speciale per l'Istituto di Istruzione Superiore Newton Pertini di Campo San Piero, ovviamente in provincia di Padova. Titolo del fumetto: Nessuno lo saprà. Motivazione di questa menzione: per l'originalità delle scelte grafiche e del linguaggio usato. Enrico Simonetto è qui con noi, l'insegnante, e a lui la parola. Intanto complimenti, professore. Sì, vi ringrazio a tutti, è stata una bella occasione come scuola, diciamo, per partecipare a questo evento, perché ha creato delle dinamiche, delle sinergie tra insegnanti, studenti, e è stato ora è molto piacevole anche trovarsi qui comunque partecipando per la prima volta e quindi a ottenere anche questo riconoscimento. E quindi un grazie a voi e soprattutto a tutti i ragazzi e agli insegnanti che veramente si sono prodigati sia dal punto di vista, diciamo, per fare questo fumetto, ma anche dal punto di vista di creare insieme dei loghi, perché abbiamo cercato di partecipare con alcune classi, con alcuni studenti, in sinergia anche di classi diverse, per creare un po' quelli che sono un po' le opere, chiamiamole così, insomma, con cui abbiamo partecipato. Quindi siamo molto contenti di essere qui, di questo riconoscimento. Un grazie, e cercheremo assolutamente di trovarci qui anche gli anni prossimi, coinvolgendo anche più studenti, più classi e quant'altro, perché è stata veramente
bella esperienza, ecco, da parte di tutti, insomma, anche per il lavoro sinergico, dinamiche sono create tra i vari insegnanti, ovviamente di discipline diverse. Ecco, quindi io rappresento un po' perché alcuni ragazzi erano facenti parte delle mie classi e quindi in questo senso rappresento, e i ragazzi non ci sono, ecco, perché non sono in presenza. Tutto qui, ecco. Complimenti. Grazie di tutto. Grazie a voi e complimenti ancora. Torno dalle parti di Belluno? Sì, con la menzione al liceo classico scientifico Lollino di Belluno, titolo del fumetto Il corridore d'acciaio, motivazione per l'apprezzabile livello del disegno e per la dinamicità e freschezza del racconto. Abbiamo lo studente Pietro Sartori, che racconterà qualcosina accompagnato da chi ci dirà lui, dal professore, immagino. Sì, grazie. Buongiorno, sono Stefano Maniscaghi, insegnante di Scienze Motorie, e vi porto il saluto della scuola del Liceo Classico e Scientifico Lollino di Belluno. Questo lavoro è stato realizzato da alcuni studenti della classe prima e alcuni studenti della classe seconda che hanno messo insieme le idee, e qui c'è Pietro che è il disegnatore che ha completato l'opera. Insomma, lascio la parola a lui per la descrizione del lavoro. Grazie. Grazie e complimenti al disegnatore. Prego. Buongiorno a tutti, sono Pietro Sartori dal Liceo Classico Scientifico Lollino a Belluno. Ringrazio innanzitutto la giuria per aver menzionato il fumetto. Ammetto che è stata un'esperienza veramente molto formativa, in quanto è stata la prima volta che mi sono approcciato a un lavoro del genere e sono riuscito a capire quanto effettivamente è dura realizzare un fumetto. Però il messaggio che volevo far passare era quello del fair play, ovvero il giocare sempre pulito e cercare di aiutare gli altri se si vede che sono in difficoltà. Complimenti, e ci siete riusciti benissimo, grazie davvero, complimenti. Allora andiamo all'altra menzione che manca, andiamo a consegnarla virtualmente alla Scuola Navale Militare Francesco Morosini, quindi siamo a Venezia, titolo del fumetto Il segreto della velocità. Motivazione per la profondità dei contenuti molto aderenti all'articolo 7 della Carta Etica dello Sport. Elisa Bovo, studentessa, insieme agli altri studenti esecutori del lavoro. Prego, non li vedo ancora. Li sento però. Forse hanno la telecamera da collegare. Ci sentite? Benissimo, vi sentiamo benissimo, non vi vediamo. Però facciamo vedere il fumetto e vi ascoltiamo. Va bene, allora buongiorno a tutti, non si vede la telecamera. Io sono il direttore dei corsi, il capitano di fregata Giorgio Corvaglia, e intanto vi porto i saluti del comandante della scuola, il capitano di vascello Marcello Ortis Neri, e salutiamo tutti gli intervenuti, tutti quelli che ci stanno vedendo e ascoltando, vedendo non tanto, ma ascoltando in questo momento. Niente, ringraziamo anche l'UMPLI Veneto per questa opportunità che noi abbiamo colto al balzo, in quanto facciamo etica e quindi anche etica dello sport in questo caso. I ragazzi, i nostri allievi si sono divertiti nel fare questo lavoro, hanno lavorato sostanzialmente i più piccoli della scuola, quindi gli allievi delle terze superiori, delle nostre terze superiori, quindi adesso vi presenteranno, volevano ringraziarvi anche loro e mandarvi un piccolo saluto anche da parte loro, in quanto sono stati loro a lavorare a questo progetto e a impegnarsi affinché anche la Scuola Navale Militare Francesco Morosini potesse partecipare a questa bellissima iniziativa che spero si ripeta come collaborazione nei prossimi anni. Quindi cedo la parola all'allieva accanto a me che vi illustrerà e vi saluterà da parte degli allievi. Prego. Buongiorno a tutti, come ha appena finito di dire il comandante, noi siamo gli allievi della Scuola Navale Militare Francesco Morosini. Abbiamo avuto il piacere di partecipare a questo progetto che ci ha
permesso di conoscere e approfondire la carta etica dello sport. Collaborando tutti insieme siamo riusciti a creare una storia che avesse come fine quello di rappresentare sotto una chiave diversa l'articolo 7 della carta etica dello sport, sensibilizzando i giovani lettori come noi ad un tema attuale quale è la droga. Ringraziamo innanzitutto gli organizzatori di questo progetto che ci hanno permesso di approfondire e fare profonde riflessioni su questo tema e per aver diffuso il messaggio di rispetto nello sport. Ringraziamo inoltre la nostra scuola per averci dato l'opportunità di partecipare, oltre ai mezzi al fine di esso, sperando in un prossimo futuro di poter aderire ad altri progetti da voi proposti. Grazie mille, un saluto. Buona giornata. Grazie anche a voi. Nel frattempo ero andato a recuperare questa edizione dell'ultimo concorso. All'interno è straordinario come tutto quello che stiamo vedendo, ci saranno i fumetti qui, sarà un documento davvero speciale perché oltre che significativo per i contenuti, ma anche bellissimo da leggere e da guardare. E andiamo a premiare il terzo classificato di questa speciale classifica, ed è il Leonardo da Vinci di Padova, fumetto dal titolo La scelta giusta, motivazione per la creatività della scelta narrativa usata per raccontare le problematiche del doping e dell'inclusione sociale in maniera efficace e ironica, ma mai banale e scontata. 500 euro questo premio. Daria Sultato, la studentessa che ci racconterà intanto l'emozione di salire sul podio. Daria. Allora, buongiorno a tutti, mi chiamo appunto Daria Sultato e sono qui oggi in rappresentanza della classe quarta S dell'Istituto Superiore Leonardo da Vinci di Padova. Innanzitutto vorrei ringraziare gli organizzatori della terza edizione del concorso Carta Etica dello Sport, e i docenti e gli studenti che hanno appunto aderito al progetto, e inoltre un grazie vorrei dedicarlo a tutti coloro che hanno reso possibile questo incontro per appunto la premiazione. Allora, per quanto riguarda il nostro fumetto, insieme al mio gruppo abbiamo scelto di rappresentare attraverso il nostro elaborato l'articolo 3 e l'articolo 6 della Carta Etica, perché l'articolo 3 fa riferimento all'inclusione sociale, che è un tema su cui spesso noi dibattiamo a scuola e dunque ci sta molto a cuore, mentre per quanto riguarda l'articolo 6 la nostra insegnante di scienze motorie sportive ci ha proposto un percorso sul doping, il quale è stato veramente molto interessante, e appunto dalle riflessioni che sono scaturite da questo abbiamo notato che l'uso di sostanze dopanti o comunque l'uso inadeguato degli integratori si è sviluppato in diversi sport, e nel nostro piccolo vorremmo tentare di fare qualcosa che possa in qualche modo porre un freno a questo fenomeno dilagante. Dunque il messaggio che volevamo far passare era appunto il rifiuto da parte dell'individuo di queste sostanze e soprattutto l'accoglienza e l'accettazione di ognuno di noi all'interno di un gruppo squadra. Grazie. Okay. No, volevi finire e terminare? Sì, volevo appunto dire che è per questo motivo che il nostro elaborato si intitola La scelta giusta, perché vorremmo far capire ai lettori che prendere una decisione talvolta può sembrare difficile perché può farci separare dai nostri amici, però la scelta che è quella più sana solitamente è anche quella giusta. E invece per quanto riguarda la scelta dell'uso degli animali era appunto per non far sentire nessuno escluso. Grazie, ci siete riusciti benissimo, il messaggio è arrivato, complimenti a studentessa e a insegnanti per quello che siete riusciti a regalarci con questi lavori. Andiamo alla secondo classificato, Engine Veneto SPI di Verona. Il fumetto intitolato Avversari o nemici, una scelta di campo. La motivazione di questo premio di 700 euro è per l'apprezzabile stile grafico in bianco e nero e per la scelta decisamente riuscita di rappresentare un fatto storico realmente accaduto per comunicare l'articolo 1 della Carta Etica dello Sport. Presente con noi lo studente Vikrama Nadesh, se ho pronunciato correttamente. Siete in due, quindi presentatevi voi, e grazie ovviamente di cuore per la vostra presenza odierna.
Grazie mille a voi, buongiorno, sono il professor Adami, insegnante di educazione fisica, in questo caso di Nadish e della classe che ci sta seguendo qui davanti. Dopo un lungo periodo anche in didattica a distanza, devo dire è proprio emozionante sentire i loro applausi che fino adesso ci sono stati per Nadish e per il gruppo classe che ha fatto un ottimo lavoro. Adesso vi presento il ragazzo, grazie, ringrazio anche la Regione. Avete anche la classe lì? Sì, possiamo... Non abbiamo sentito applausi, proviamo? Ok. Nadish, a te la parola allora. Buongiorno. Allora, mi chiamo Nadish e frequento il primo anno di meccanica all'Engym Scaleggera Formazione di San Michele. Ringrazio la Regione Veneto per questa opportunità. Durante le ore di educazione fisica in didattica a distanza, il professore Adami ci ha proposto una discussione sugli articoli della Carta Etica dello Sport. Leggendo l'articolo 1 della Carta Etica abbiamo pensato di rappresentare attraverso un fumetto un episodio realmente accaduto durante la notte di Natale del 1914, dove gli eserciti nemici, il tedesco e l'inglese, fecero una tregua dalla guerra per festeggiare insieme il Natale. Durante questa tregua giocarono a calcio in mezzo alle trincee e da nemici divennero per qualche ora avversari nello sport, dimenticandosi momentaneamente della guerra. Grazie Nadish, grazie professore per ricordarci questi avvenimenti che abbiamo studiato anche noi, li avete disegnati benissimo, proprio bello ricordare anche questo episodio. Grazie ancora, andiamo al primo premio all'Einaudi scarpa di fumetto dal titolo Il coraggio di rialzarsi, motivazione per questo premio di 1.000 euro per il sapiente utilizzo del linguaggio del fumetto con uno stile maturo e una capacità di gestione delle inquadrature mai banali ed efficace per una storia del contenuto estremamente coerente con i valori della Carta Etica dello Sport. Prego a voi la parola. Stefania Garatti, insegnante, è qui con noi immagino e tutta la classe. Prego. Tutti quanti. Complimenti. Grazie. Vi ringrazio e io ringrazio il dirigente, il professor Fratta, che ha promosso l'adesione dell'istituto alla Carta Etica dello Sport e ha appoggiato il progetto, i colleghi, il professor Turchetto e il professor Albertin, e gli studenti che hanno aderito, lavorando, hanno aderito oltre che al fumetto anche ai loghi. Noi siamo un indirizzo grafico e abbiamo provato anche con i loghi. Lascio la parola a Leonardo, che è uno dei fumettisti, assieme a Sasha, poi c'è stato un gruppo di studenti che hanno scritto la storia e lui vi spiegherà. Buongiorno, salve, è un onore. Niente, ci siamo impegnati per un paio di mesi a fare questo fumetto, ci siamo impegnati davvero tanto. Ci siamo gestiti il lavoro tra un gruppo di 6 persone basato sul primo articolo della Carta Etica dello Sport. Ci siamo impegnati davvero tanto, ci siamo divertiti un sacco e è stato bello, è stato un bel lavoro. Grazie, ringrazio ovviamente i professori, il professor Sagatti, il professor Tucchetto, perché sono stati dei mentori per tutti noi. Grazie. Vi salutiamo. Complimenti. Grazie. Allora andiamo con la regia dalle menzioni della novità, la presenza delle associazioni sportive che hanno contribuito con la loro presenza ad arricchire ancora maggiormente questo concorso della Carta Etica dello Sport di Regione del Veneto. Cominciamo con le menzioni speciali. Andiamo a 90
padovana in provincia di Padova, dalla Noventana, il fumetto dal titolo La fiducia in se stessi è il miglior doping per raggiungere i propri obiettivi. Motivazione per l'originalità del linguaggio e la coerenza dei contenuti in relazione alla carta etica dello sport. Presente Gabriele Piva, allenatore ovviamente. Grazie allenatore. Allora, un bel risultato questa menzione e grazie ovviamente per aver partecipato. Sì, innanzitutto grazie mille per questo riconoscimento, in quanto è sicuramente motivo d'orgoglio per la società, per i ragazzi che vi hanno partecipato. Abbiamo trattato il tema del doping, in quanto è stato scelto come il tema più pertinente da parte dei ragazzi, che ricordo sono degli under 15. Per cui abbiamo cercato di fare squadra in una maniera diversa rispetto a quella consona di tutte le domeniche, in quanto non c'era permesso di giocare le partite e quindi abbiamo deciso di partecipare a questa bellissima manifestazione. Ci ha permesso di condividere e di conoscere anche i principi della carta etica, che soprattutto in ambito sportivo sono di fondamentale importanza dal punto di vista educativo. I ragazzi hanno trovato la cosa molto, molto interessante e si sono prodigati sia nell'ideare il fumetto che nel comporre il testo. Quindi sono veramente orgoglioso della squadra, e adesso non sono presenti perché chiaramente sono tutti ancora in classe con compiti vari, però da parte mia un ringraziamento per questa menzione che ha un grande significato per tutti noi. Grazie a lei mister, e viva la Noventana. Allora, porti un abbraccio davvero a tutti i ragazzi. Grazie ancora. Menzione speciale anche al Tennis Club Monselice, ancora in provincia di Padova, fumetto dal titolo. Andiamo oltre? Bene, andiamo dalle parti di questa provincia? Siamo in provincia di Rovigo, a Occhiobello, la Vittoriosa Calcio. Menzione speciale per il fumetto La carta etica dello sport, per l'attenzione posta nel comunicare tutti gli articoli che compongono la carta etica dello sport attraverso l'utilizzo dei linguaggi e dell'illustrazione del fumetto. Referente Annalisa Ricchi, ma non solo, a voi la parola, complimenti. Sono presidente Pellegrini, presidente della Vittoriosa, porto i saluti, Annalisa è qua con me, i ringraziamenti chiaramente per la giuria che ha selezionato fra tanti elaborati anche il nostro, un ringraziamento agli uffici, ai rappresentanti delle istituzioni regionali, delle associazioni e degli enti sportivi. Chiaramente nessun ragazzo è presente con noi, ma Annalisa Ricchi, che ha coordinato i ragazzi e il lavoro, è qua per presentarvi gli elaborati. Grazie Presidente. Prego. Allora. No, volevo solo ringraziare da parte di tutti i ragazzi. L'elaborato era un succo di tutti gli articoli della carta etica, spiegati in modo semplice e immediato, e tutti hanno partecipato volentieri a questo concorso, e nonostante il Covid siamo riusciti a organizzarci mandando le cose casa per casa, e chi disegnava, chi colorava, chi aveva l'idea, chi attaccava i fogli, insomma è stata una grande partecipazione. Io sono fiera di far parte delle mamme della Vittoriosa. Buongiorno. Complimenti ed evviva le mamme della Vittoriosa. Grazie ancora e ci rivediamo l'anno prossimo. Non mancate di partecipare. Grazie ancora e complimenti. Andiamo a Monselice, come promesso, ancora Presidente, grazie. Andiamo a Monselice dal Tennis Club, che ha una menzione speciale per il proprio fumetto dal titolo Le vie della vittoria, per l'apprezzabile stile grafico ricercato e ben colorato e la profondità dei contenuti molto aderenti alla carta etica dello sport. Presente Enrico D'Ambrosio o D'Ambruoso, maestro responsabile della scuola tennis. Maestro, intanto buona giornata, ed è bellissimo vedere questo fumetto. Vi sentiamo bene? Sì, benissimo. Prego.
Niente, le vie della vittoria. Intanto ringraziamo Gemma Zorzan che ha fatto un lavoro eccezionale, veramente con un'attenzione a livello grafico incredibile. Fra l'altro è stata sua anche l'idea della storia, ha preso spunto da una storia realmente accaduta che è accaduta nella maratona, l'ha un po' romanzata, nel senso che ha inserito anche l'argomento del bullismo, ma la cosa bella di questa storia che mi ha subito colpito è il fatto che era veramente da subito chiaro che per vincere non è necessario arrivare primi, e molto spesso resta di più un'azione buona che non una prestazione ottima, ecco. E quello secondo me è veramente, veramente un messaggio che bisogna veicolare il più possibile. Certamente, un messaggio da veicolare. Voi ci siete davvero riusciti con queste immagini intensi, davvero espressioni che si raccontano da solo. Grazie davvero per aver partecipato e vi aspettiamo con nuovi ace anche nel prossimo concorso. Andiamo a consegnare virtualmente i primi 3 premi anche per questa categoria delle associazioni sportive. Incominciamo dal terzo premio, poi vi ricordiamo che andremo a scoprire quale sarà il logo della Carta Etica dello Sport del Veneto. Terzo premio all'ASD Quadrato Meticcio di Padova, fumetto dal titolo Bianco, alieno, nero, differenza zero. Motivazione: per l'efficace utilizzo visivo del linguaggio del fumetto, anche senza parole, e il raffinato stile grafico delle illustrazioni. Anna Zampatti, atleta, a lei la parola, e ovviamente complimenti per questo premio da 500 euro alla propria società. Prego. Grazie, buongiorno. Sì, io parlo a nome del Quadrato Meticcio, che è un'associazione di sport popolare caratterizzata da una presenza di persone con provenienze, storie e nazionalità diverse. Infatti, quando abbiamo letto la carta etica insieme alle squadre dei più giovani, ci siamo concentrati principalmente sul secondo articolo, perché ci sembrava rappresentasse maggiormente quelli che sono i nostri valori di contrasto alle discriminazioni e di inclusione. Quello che è emerso è questo fumetto muto, appunto, perché abbiamo scelto di fare un fumetto muto perché ci sembrava trasmettesse l'idea dello sport, in questo caso il calcio, come un linguaggio universale. E l'unica vignetta che abbiamo comunque inserito un'unica vignetta con delle parole per anche qui valorizzare le varie provenienze dei bambini che hanno partecipato. E per noi questa è stata un'occasione di ribadire quelli che sono i nostri valori da sempre e attraverso un linguaggio diverso, quello del fumetto. Grazie. Complimenti a voi per quello che siete riusciti a trasmettere con il vostro fumetto. Grazie davvero di cuore al Quadrato Meticcio di Padova. Secondo premio per l'associazione sportiva Hakuna Matata di Villa Marzana, provincia di Rovigo, fumetto dal titolo Nino e il suo sogno. Motivazione: per l'ironia e la creatività nella rappresentazione dei personaggi, di conseguenza nella proposta di contenuti coerenti con l'articolo della Carta Etica dello Sport. 700 euro per questa seconda posizione. È Contiero, tecnico sportivo, allenatrice quindi. A lei la parola, e vedo che non è da sola, quindi ci presenti un pochino i protagonisti. Sì, buongiorno innanzitutto, grazie sì, siamo agonisti, noi siamo un'associazione sportiva dilettantistica che promuove appunto progetti sportivi educativi. È nata dalla necessità appunto di dare un significato più ampio dello sport, e per noi infatti lo sport è lo spazio di tutti, è un luogo ideale dove conoscere e arricchirsi reciprocamente. E a tal proposito, essendo noi appunto i primi promotori della Carta Etica, abbiamo fatto partecipare i ragazzi della nostra associazione al concorso a fumetti della Carta Etica, appunto, dove leggendolo hanno ritenuto tutti i punti importanti e quindi hanno cercato di includerli quasi tutti nella
nella totalità per quanto possibile, dove si è creata una bellissima collaborazione e un bellissimo confronto costruttivo tra i ragazzi. E qua con me appunto ho alcuni dei ragazzi che hanno dato una mano alla partecipazione del progetto. Volevo ringraziarvi per questa opportunità di averci fatto intervenire e un grazie a tutti i ragazzi che hanno partecipato con noi, insomma, a questa bellissima iniziativa. Grazie davvero ad Hakuna Matata di Lilla Marzana, provincia di Rovigo, complimenti a tutti voi e ovviamente un premio meritato per quello che siete riusciti a trasmettere. Grazie. Andiamo avanti, sul gradino più alto del podio c'è un'associazione della provincia di Venezia, esattamente di Mestre, ed è l'associazione sportiva Riviera Scherma. Buongiorno. Dal titolo D'Artagnan, ovvero l'importanza di essere onesto. La motivazione? Per il lodevole utilizzo del linguaggio del fumetto, l'apprezzabile e moderno stile grafico e la profondità del messaggio aderenti ai valori promossi nella Carta Etica dello Sport. Beh, il maestro di Scherma e dirigente Massimiliano Longo, che saluto di cuore. Buongiorno. E dico complimenti a voi per questo premio. Primo premio. Grazie, devo dire che ne avevamo assolutamente bisogno. Noi siamo stati esclusi perché troppo piccoli da tutti gli aiuti di Stato. Sembra un po' ridicolo, ma è così. Nella prima tranche ci volevano 50 tesserati, nella seconda 25, ma nella Scherma vi assicuro che 50 tesserati sono tantissimi. 2/3 dei club della Scherma pre-Covid avevano circa 60 iscritti e tesserati. Questo mi ha spinto, come dire, come i lupi che scendono a valle quando hanno fame, comunque di partecipare con grande entusiasmo a questa iniziativa. Noi abbiamo avuto però la fortuna, essendo la Scherma non sport di contatto, di proseguire l'attività. Con i piccoli abbiamo proseguito all'aperto, anche con -2 gradi sotto zero, e quindi abbiamo portato avanti questo progetto di persona, diciamo, senza aver bisogno di collegamenti online, abbiamo fatto tutto tra di noi. Ho diviso i gruppi, nel senso che con i piccoli abbiamo discusso la carta etica, cioè con tutti, ma in particolare con i piccoli abbiamo letto la carta etica, abbiamo cercato spunti per una storia. Con quelli delle medie ho 16, credo di aver 18 allievi in tutto, per cui sono 3 gruppetti sparuti. Con quelli delle medie abbiamo elaborato la sceneggiatura, ho insegnato loro come si fa una sceneggiatura, poi con i grandi ho dato una mano anch'io, ho messo a disposizione i miei mezzi tecnici, Macintosh, tavolette grafiche, tutto, e abbiamo fatto il fumetto. Quindi di fondo c'è una passione anche da parte sua dell'arte del fumetto? Sì, devo ammetterlo che giocavo abbastanza in casa su questo, insomma, però nello sport il talento... Allora, ci tengo a dire una cosa, la Scherma non è solo uno sport, è un'arte. E per noi il disegno, la musica sono sempre presenti nelle nostre attività. Cioè, per cui sorelle d'arte. Sì, assolutamente. Per noi è stato come allenarci, cioè ha fatto parte dell'attività dell'anno fare questo fumetto. Non c'è stato. Grazie comunque veramente di cuore. Perfetto, grazie a voi e complimenti per questo primo premio. Siamo arrivati alla conclusione della prima parte di premiazione, adesso ce n'è una parte molto più breve, ma era giusto davvero dare atto a tutte le scuole e associazioni che hanno partecipato e hanno ottenuto dei risultati ascoltandoli. Penso che sia stato davvero bello e interessante. La presentazione ora del fumetto dedicato ad un articolo della Carta Etica con protagonista i testimonial, come dicevamo, del Rugby Rovigo Delta, ideato da Becco Giallo. Noi abbiamo qui anche la possibilità di ascoltare la voce di Filippo Cadorini, che se vuole raggiungermi vicino, che è un atleta del Rugby Rovigo. Lui è vicentino, gioca a Rovigo, leggo in una scheda dal 2015, è stato anche il capitano della squadra vincitrice dello scudetto Under 18, si è laureato in scienze motorie venerdì scorso, quindi complimenti anche per questo Filippo. Ruolo tallonatore, insomma tante cose e soprattutto con le idee chiare su questa Carta Etica dello Sport, Filippo.
Certamente, mi ricollego soprattutto a questa forma di fumettistica che è stata proposta e sono stati citati molti punti dove mi sono ritrovato, dove la nostra squadra Rugby Rovigo Delta si ritrova, soprattutto nell'impegno, nella costanza, senza l'utilizzo di sostanze dopanti come sono state prese in considerazione in più di qualche fumetto. E è fondamentale appunto per portare avanti gli impegni sia scolastici e sportivi, come ho potuto vedere nella mia pelle. È fondamentale anche, come riprendo l'impegno e la costanza per nei momenti di difficoltà, tutti penso che ne abbiamo e bisogna far fronte a problematiche di diverso tipo, ma non mollare e credere nelle cose in cui gli piace. Certo, abbiamo qui in sala anche dei tuoi colleghi di squadra, compagni di squadra, sì. No? Anche i miei colleghi qui studiano tutti. Ce li presenti? Certo, c'è Stefano Sironi, Giovanni Lucchin, ha dovuto salutarci purtroppo per un impegno, Visentin Andrea. Ok, Sironi come si comporta? Quello un po' più... Ci dà preoccupazioni? Sì, ci dà abbastanza preoccupazioni, però riga dritto quando è necessario. Ma sicuramente lasciami approfitto per una domanda ovviamente d'attualità, insomma, mercoledì c'è un appuntamento che vale il titolo nazionale, no? Immagino che ci sia, insomma, non so, è difficile anche addormentarsi forse alla sera. Quest'anno fortunatamente siamo stati affiancati anche da un'equipe di psicologi dello sport che sono fondamentali in alcune situazioni e ci hanno aiutato ad affrontare al meglio impegni importanti dove spesso le energie che servono in campo vengono perse e lasciate, possiamo dire, per strada durante tutto il tragitto per arrivare alla partita decisiva o alla semifinale o alla partita, appunto, alla finale scudetto. Grazie davvero. Grazie a Filippo Cadorini e ai tuoi colleghi. Grazie. Allora, abbiamo invece anche in presenza Federico... È online, ok. Federico Zaghis, fondatore e direttore editoriale di Becco Giallo, edizioni davvero importanti e significative, ed è lo sceneggiatore e disegnatore del nuovo libro con testimonial Rugby Rovigo Delta. Ha sempre proposto dei lavori stupendi pieni davvero di significati. Allora, cosa ne contiamo di questo lavoro? È stato più facile, più difficile degli altri? Allora, mi hai dato tanti titoli, intanto buongiorno a tutti, mi hai dato tanti titoli, ma in realtà il mio titolo è quello di direttore editoriale e fondatore di Becco Giallo, non sono lo sceneggiatore né il disegnatore del libro, okay. Lo sono i miei autori, che sono Emanuela Apostolidis e Tommaso Calzavara. Faccio un passo indietro, volevo ringraziare prima di tutto l'assessore Corazzari perché essendo noi entrati in questo progetto della carta etica a fumetti 3 anni fa, vedo proprio la progressione costante e l'entusiasmo costante crescere da parte dei ragazzi, degli insegnanti, e credo che per noi è un orgoglio e sono sicuro che anche per l'assessore lo sia molto di più, perché se lo vede proprio crescere come progetto. E allo stesso tempo ringrazio tutta la squadra, compreso l'Umpli, e ringrazio anche la squadra di rugby Rovigo Delta con il suo presidente Zambelli, che sono rappresentati in questo fumetto. Quindi da una parte li ringrazio e un po' mi paro, nel senso che spero che si sentano rappresentati bene, nel caso se la prendano con gli autori, non con me. Questa è la premessa, sto scherzando ovviamente. Allora, di cosa parla questa storia? Come dicevo, i testimonial, il Rugby Rovigo è protagonista, la scuola del protagonista, in questo caso Marco, che è uno studente, organizza una settimana dello sport, organizza una settimana in cui tutti i ragazzi possono scegliere una disciplina sportiva e allenarsi con dei professionisti. Marco cosa sogna e cosa vuole? Marco sogna di diventare un gran calciatore, famoso, pieno di soldi, solo che ha un difetto. Marco è un po' pigro, tende ad arrivare tardi a scuola, quindi il giorno dell'iscrizione lui arriva tardi e tutti gli sport sono già stati chiusi.
primo fra tutti il calcio, gli rimane solo che iscriversi al rugby. Si iscrive malvolentieri perché non vuole proprio saperne di rugby e arriva agli allenamenti con la puzza sotto il naso, perché dice io sono il più bravo, io gioco benissimo a calcio, io voglio fare il capitano anche nel rugby, non me ne frega niente di allenarmi, e lì impara quelle che sono invece le grandi caratteristiche e la filosofia del gioco del rugby, quella di uno sport duro ma corretto, quello di uno sport di squadra prima che uno sport di singoli, e gli incomincia a piacere, e non solo, gli incomincia a piacere anche il fatto che nella squadra c'è anche una ragazza con cui va d'accordo. Tutto sembra andare bene fin tanto che non arriva il giorno prima, alla vigilia della sfida che devono fare con una scuola rivale, con la squadra di rugby, e alcuni suoi amici gli dicono che si è liberato un posto nella squadra di calcio. Quindi finalmente Marco potrebbe eventualmente andare a giocare con la squadra di calcio nello sport in cui inizialmente voleva andare. Non spoilerò il finale, perché lo vedrete poi pubblicato nel libro della carta etica a fumetti. Grazie davvero. Giustamente hai ricordato un libro che sarà comunque sempre bellissimo. Abbiamo visto dei lavori davvero belli, penso che anche da addetto ai lavori tu abbia un giudizio positivo. Non è Mi sono segnato un sacco di nomi, scusa se ti interrompo, un sacco di futuri talenti, ce li segniamo ogni anno perché li teniamo d'occhio. Infatti, bravissimi, che diventa una bella fucina per far crescere e far esprimere il talento di questi ragazzi, e ricordiamolo ancora una volta, complimenti agli insegnanti. Io ora passo alla premiazione del bando Realizza il logo della carta etica. Ricordo che a presiedere la commissione la dottoressa Valentina Galan. Non so se sia in collegamento con noi la dottoressa Galan, se ci porta un saluto. Ovviamente dottoressa, Regione del Veneto davvero ha messo le mani nella bellezza, no? In questo concorso della scuola etica, e in più stiamo per regalare a questa carta un logo che rimarrà per sempre. A lei la parola. Grazie molte. Noi già dopo soli 3 anni, in realtà, la carta etica abbiamo visto che è diventata un documento così noto, così importante, così diffuso in tutto il Veneto, che francamente meritava di avere un logo che fosse tutto suo, in modo da poter essere riconoscibile e ancora più veicolabile come documento cui aderire. E la Commissione si è trovata, che ringrazio intanto tutti i commissari che con me hanno partecipato alla scelta del logo, si è trovata a dover giudicare e ad avere un compito veramente difficile. Prima il dottor Zari diceva che è stata una selezione molto impegnativa, ma questa del logo vi assicuro che lo è stata forse anche di più di quella dei fumetti, perché, come ben ci ha fatto notare il massimo esperto che ci ha aiutato nella selezione dei loghi, si trattava di tradurre in qualcosa di concreto un'idea assolutamente eterea, e quindi non soltanto, ancora più difficile, perché qui non si trattava di prendere uno degli articoli, uno dei valori che sono espressi negli articoli della carta etica, ma tutti insieme, quindi di tradurre in qualche cosa di concreto e di materiale l'immateriale. Un compito difficilissimo non solo per chi ha partecipato al concorso, ma anche, vi assicuro, per la giuria. Una giuria che è stata abbastanza eterogenea nella sua composizione, e infatti all'inizio ci siamo trovati ognuno con la propria idea e con una scelta personale che probabilmente era più di gusto che non tecnica, ma poi ben presto devo dire che la nebbia si è dilatata e siamo riusciti ad arrivare a una decisione che è stata capace di soddisfare tutti i commissari, perché abbiamo trovato un logo che corrispondeva a tutte quelle caratteristiche che il bando richiedeva.
e che non sono poche, perché c'è la pertinenza, ma anche l'efficacia comunicativa, l'originalità della proposta, la capacità di essere ricordata, la versatilità e la riproducibilità, quindi tutte caratteristiche che insomma, non sono semplici. Però vedrete che quel logo che abbiamo scelto le ha tutte queste caratteristiche, quindi siamo anche molto soddisfatti alla fine di quello che abbiamo scelto. Ma non è stato facile, perché devo dire che i partecipanti erano, mi sembra, 375, quindi moltissimi. Alcuni purtroppo non avevano le caratteristiche tecniche necessarie sufficienti, insomma, per poter essere giudicati, però per noi è stato anche molto molto divertente vedere quanta fantasia c'è, quante espressioni diverse sono state portate sulla carta, ed è stato soprattutto un piacere. E quindi ringrazio non soltanto UPLI che con noi ha organizzato tutto questo enorme lavoro, ringrazio tutti i miei commissari che sono stati preziosi con il loro lavoro, e spero che anche quello che alla fine abbiamo scelto possa essere condiviso da tutti i partecipanti. Grazie. Ecco, Presidente, mentre all'inizio ho citato tutta la commissione per il disegno a fumetti di Carta Etica dello Sport, voglio farlo anche adesso. Quindi lei ha presieduto questa commissione, formata anche dal docente di grafica Paul Spadetto, per l'Umpli Veneto Giovanni Ghisellini e Clara Ghirelli, i 3 esperti di grafica Francesco Spinazzè, Marco Senigalia, Massimo Breda, per il CONI presente in commissione Rossano Galtarossa, per il CIP il presidente Ruggero Vilnai e per il MIUR Monica Magnone. Insomma, una bella compagnia, ed è stato bello ascoltarla, perché è stato un viaggio denso di emozioni anche, no? Sì, ma anche fra noi commissari è stato uno scambio veramente sentito di vedute. Quindi è stata una selezione vera e molto molto accurata. Bene, grazie a lei, e ci prepariamo allora a scoprire i 5 finalisti. Le proposte in totale erano state 374 proposte di logo pervenute da 41 scuole e 21 associazioni sportive, 374. In finale abbiamo 5 gruppi, 2 gruppi di ragazzi, però appartengono ad una stessa scuola. Io cito i finalisti, se la regia è d'accordo. I finalisti sono l'Associazione Energia Fitness Club di Maser, provincia di Treviso. Saluto Luca Marcone, istruttore. Buongiorno. Altra finalista, Irigem, Scuola di Formazione Professionale di Rosà. Saluto il docente Chiara Busetto. E ancora finalista il Liceo Artistico Munari di Vittorio Veneto, con 2 gruppi di ragazzi e dunque 2 proposte di logo. Saluto Bortolotti Federica, l'insegnante referente, complimenti a questo liceo artistico con 2 gruppi addirittura in finale. Finalista anche l'associazione Formidabili, bellissimo nome di Mestre, un gioco di parole eloquente, davvero originale, davvero bello. Paola Banovaz ne è il presidente, e ovviamente un saluto anche a voi. Insomma, rulli di tamburi, ci prepariamo, avremo una menzione speciale e poi il logo vincitore. La menzione speciale va all'associazione Formidabili di Mestre, complimenti a voi, e vi leggo la motivazione per l'idea concettuale e il richiamo al volo, inteso come superamento delle barriere e unione di forza e passione per lo sport e dei suoi valori, ma soprattutto per la presentazione bellissimo e creativo percorso svolto dagli atleti con disabilità cognitiva e relazionale dell'associazione, coinvolti con le loro famiglie nella realizzazione delle proposte. Attenzione ai microfoni, ragazzi, come da loro indicato, forza ragazzi, partecipare è già una vittoria per tutti. Complimenti. Presidente Paola?
Volevo intanto ringraziare chiaramente per questa menzione che ci riempie di orgoglio e di felicità. Ringrazio tutti gli organizzatori, sia per la carta etica, per questo evento anche online. E credo che sia stato importantissimo per noi partecipare. Noi rappresentiamo una scuola calcio per disabilità cognitive e relazionali e sappiamo quanto sia difficile per i ragazzi con disabilità partecipare, avere diritto allo sport così come viene assicurato dalla carta etica dello sport, e che noi ci auguriamo diventi un catalizzatore per, come dire, portare tutte le associazioni sportive a diventare realmente inclusive, ad aprire le porte ai ragazzi con disabilità, soprattutto quelli con disabilità cognitiva e relazionale. Ricordo che per l'Istat 2019 e per il Garante dell'infanzia e dell'adolescenza questo tipo di disabilità, le cognitive e relazionali, sono quelle più penalizzate per l'accesso ai giochi e allo sport. E il nostro augurio è che tutti noi come persone possiamo finalmente crescere attraverso il gioco, attraverso l'attività sportiva, e la carta etica sono certa che sarà l'occasione giusta per ripartire tutti assieme verso la reale inclusione di tutte le persone. Grazie a lei. Rifacciamo allora vedere il logo con la menzione e poi andiamo sui 5 finalisti, quindi complessivamente eccoli qua. Vedete i vari loghi dell'Associazione Energia Fitness Club di Maser, dell'Irigem, Scuola di Formazione Professionale di Rosà, 2 loghi per il Liceo Artistico Munari di Vittorio Veneto, e abbiamo visto molto bene la menzione speciale andata all'Associazione Formidabili di Mestre. Grazie davvero, ma ora andiamo a scoprire il logo vincitore. Siete d'accordo? Dalla regia mi fanno sì. Un premio per il logo vincitore anche di 1.000 euro, oltre all'orgoglio e la soddisfazione di accompagnare la carta etica dello sport nella sua vita nei prossimi anni. Io leggo prima la motivazione, così teniamo ancora in suspense chi vincerà. Allora, la motivazione di questo logo, che ha vinto e sarà il logo della carta etica dello sport, è perché analizza in modo approfondito le richieste del bando, individuando e interpretando esaurientemente i dati forniti. Il marchio risulta originale, ricco di significativi spunti creativi, frutto di un'accurata ricerca progettuale. Gli elementi comunicano movimento e lo fanno in modo efficace con un linguaggio contemporaneo e ricco di significati. La composizione è equilibrata, coerente e ricercata. Il marchio è graficamente adeguato e presenta un'ampia versatilità d'uso su tutti i supporti, sia nella comunicazione tradizionale che in quella digitale. Allora, il premio va al Liceo Artistico Munari di Vittorio Veneto. Federica Bortolotti, l'insegnante, facciamo, eccolo qui, il premio vincitore. Erano 2 i gruppi di questa scuola. Do lettura anche dei nomi di Gaia Denardi, di Sandra Muic, di Anna Dorazio. Complimenti a questo liceo che ha saputo esprimere, ma soprattutto vincere con questo legame rappresentato da questo logo. Professoressa, lei ovviamente la parola e può dire tutto ciò che vuole. Beh, intanto sono contentissima per i miei ragazzi che veramente hanno lavorato in maniera veramente impegnata in un periodo peraltro molto complesso, perché con la didattica digitale purtroppo non era semplice gestire l'organizzazione del lavoro. Questi sono risultato di un lavoro di gruppo in cui i ragazzi sono partiti da idee individuali, tutte legate chiaramente alla carta etica, e poi hanno saputo proprio condividere le loro idee e per trarre degli spunti con cui realizzare poi la loro versione definitiva. Quindi, ma sono felici le ragazze di aver vinto? Eccole qua. Fate vedere che siete felici. Venite qua, adesso parleranno anche loro. Okay. Buongiorno. Ok, buongiorno. Allora, cosa ci raccontate? Come nasce questo logo? Siamo partite dall'idea di
prendere i concetti di rispetto, integrazione e movimento, quindi abbiamo realizzato questo logo e è stata un'esperienza che ci ha fatto crescere molto, quindi siamo molto contenti del risultato ottenuto e ringraziamo chi ha istituito il concorso, la scuola e anche i prof che ci hanno seguito. Beh, insomma, vincere un premio così, vi rendete conto che la vostra creatività rimarrà poi per sempre attaccata, appiccicata alla carta etica che sta raggiungendo sempre più scuole, sempre più associazioni sportive. Insomma, penso sia una bella soddisfazione che vale anche una bella pizzata insieme, no? Ora che si può. Sicuramente, su questo non c'è dubbio. Allora, ancora complimenti prof, bravi insegnanti. Grazie veramente, è stata un'opportunità straordinaria per noi, da tutti i punti di vista, veramente. Grazie davvero, godetevi questo successo, no? Che poi è bellissimo anche integrare queste situazioni che rimarranno poi scolpite in voi, immagino, per tutta la vita, perché avete ottenuto un grande risultato. Chiedo dalla regia, salutiamo tutti, certamente, tutti quelli che sono collegati, tutte le finaliste di questo concorso, grazie davvero per aver partecipato e ringraziamento a tutti i ragazzi e gli insegnanti davvero che hanno partecipato ad entrambi i concorsi, e possiamo ricordare che tutti i lavori premiati e menzionati più il fumetto dedicato agli atleti del rugby formeranno il prossimo libro a fumetti che sarà recapitato a tutte le scuole partecipanti. Io voglio davvero ringraziare ancora una volta la Regione del Veneto, ma anche le Proloco, l'Umpli Veneto, tutte le persone che hanno lavorato anche dietro il computer per far sì che questa grande squadra abbia portato a questi risultati, e grazie infinite per l'opportunità al presidente Giovanni Follador. Grazie ancora, appuntamento all'anno prossimo.